Buongiorno, buongiorno, ci troviamo a Brentino di Belluno, in provincia di Verona. Quello che faremo oggi sarà un percorso, oserei dire, religioso, perché saremo diretti, io e Giulia, al santuario della Madonna della Corona. Qui ci sono un po' di segnali. Al Monte Baldo sono 36 km, infatti è là dietro, ma se vogliamo possiamo anche andare all'Everest tra soli 6.782 km, un bel viaggetto a piedi. Mi fa piacere che ci indichi anche il Kilimangiaro a 6.010, il Cervino a soli 370. Possiamo andare al Cervino? Io vorrei andare al Fuji. Ma mi sa che il Fuji è un po' più in là. Se ci impegniamo un pochino arriviamo verso il Cervino, dai. Ma anche il Monte Bianco è abbastanza a portata. Ma guarda te, non avevo mai visto un cartello con tutte queste indicazioni così audaci. E invece noi dobbiamo semplicemente fare il sentiero di oggi, che sarà un 12 km circa. Stiamo partendo da una quota di 187 metri e dobbiamo arrivare a 776 più o meno, quindi sono 600 metri di dislivello che però si sviluppano tutti nei primi 2,6 km per arrivare sul santuario. Poi si scenderà giù un pochino fino a un bivio che ci permette di fare un sentiero d'anello che ci farà passare un ponte tibetano e ci farà attraversare, diciamo, quasi tutta la Valle dell'Orsa, che è la valle in cui ci troviamo, e attraverseremo il Rio Bissola, che è il rio dove tra l'altro qua si fa anche canyoning. La giornata di oggi è un po' uggiosa, un po' di grigiume, però dovrebbe aprirsi tra qualche ora, dovrebbe venire fuori il sole con delle velature. Vediamo, però già se resta così a me va bene. Anche a me va bene, però sarebbe bellissimo se ci fosse il sole, quantomeno riscalda un pochino. Però tanto poi lo passiamo dentro il bosco, quindi... Il mistero gaudioso. Mistero gaudioso. È il secondo cartello col mistero gaudioso che vedo. Però non c'è argomentazione. No, speriamo dopo di leggere qualcosa su. Io ho questo vago sospetto che fino al santuario saranno tutti scalini, che non va neanche male, dai, perché gli scalini aiutano a passare un po' meglio il dislivello. Di qui ne abbiamo già consumati 50 metri, 60, 70 più o meno, su 600, quindi siamo proprio all'inizio. Secondo me questo sentiero, come tutti del resto, secondo la mia personale opinione, se fatto in primavera con tutti gli alberi verdi in fiore deve essere bellissimo. Allora, questo è il terzo mistero gaudioso che troviamo. Perché è un video e non una foto? Penso che questo sentiero si misuri I misteri gaudiosi in gaudi, tipo quanto manca? Mancano 3 misteri gaudiosi. più che un'uscita è un pellegrinaggio. Sì, ma infatti l'ho detto a inizio video, ho detto che questo qui è un sentiero spirituale quasi, no, anche senza qua è stato concepito come un sentiero spirituale. Allora ne abbiamo un gran bisogno. Con Gaudio, ovviamente. Ti devo fare una foto anche al mistero gaudioso. Io volevo una foto, ma hai iniziato. Vediamo quanti misteri gaudiosi saranno entro la fine e noi ci risentiamo al prossimo, che immagino che sia tra 2 curve, perché ogni 2 tornanti c'è un Gaudio. La parola gaudioso è estremamente divertente. Mette il buon umore anche solo a sentirla. Siamo dunque giunti dopo 3 curve al quarto capitolo del mistero gaudioso. Il quarto atto. Sembra la valle incantata. Io voglio una quarta foto, per favore. Piacerebbe documentare di più, ma è tutto scalini per adesso. Dopo so che ci sarà un bivio e dopo so che ci sarà anche una grotta della Madonna. Sembra una bestemmia, ma c'è veramente una grotta. Oh, finalmente qui troviamo un cartello che non ha nulla a che fare con i misteri e il Gaudio, ma ci suggerisce alla croce. Penso che questo sia solo un punto panoramico, sì, perché è su che dobbiamo andare. Vediamo questo famigerato punto panoramico che effettivamente lascia spazio. Il bosco ha un po' di visuale, una bellissima visuale sull'autostrada A22 per la precisione. Vedi come serpeggia il fiume a valle. E quella cosa potrebbe mai essere? Quella cosa lì. Tra l'altro c'era un edificio abbandonato più avanti, in quest'ansa, in cui sarebbe bellissimo andare. In quest'ansia? Tu mi stai facendo venire l'ansia. Comunque ritiro tutto quello che ho detto, che gli scalini possono aiutare a fare il dislivello meglio. Non so con quale ingenuità io l'abbia detto dopo l'esperienza della Cala del Sasso con mio fratello. 4.444 scalini che siamo saliti che eravamo delle pezze buttate dentro un lavandino. Abbiamo messo un po' da parte i misteri gaudiosi
per far spazio al primo mistero della luce. Questo è il primo atto di una nuova saga. Primo Non atto abbiamo fatto spazio al Gaudio, sta iniziando un nuovo capitolo. Quindi pensi che non esista il sesto mistero gaudioso? Questo è il secondo libro dei misteri. Prima era il mistero del Gaudio, Ok. e adesso è il mistero della luce. Ok. Contro ogni aspettativa, amici, siamo arrivati al secondo mistero della luce. Spero che non manchino 3 anni luce al santuario. Vediamo, perché magari si sviluppa in un altro modo, poi diventa il mistero della fede. La pietra filosofale. Come vedete non siamo gli unici pellegrini. Eccoci. Appena raggiunto il terzo mistero della luce, c'è un tratto molto bello che lascia spazio a una visuale veramente gradevole, accostata da questo cavo di ferro che francamente non mi spiego, perché il sentiero è sembra più che sicuro. Evidentemente per quelli della Valle dell'Orsa la sicurezza non è mai troppa. Abbiamo ormai fatto 300 metri di dislivello, siamo a metà strada, è passata anche abbastanza in fretta, devo dire. Poi in realtà i complessivi nel sentiero vengono segnati come 980 più o meno, quindi saranno più o meno 1000 metri di dislivello, però va detto che poi quando saremo su al santuario scenderemo giù per un bivio che incontreremo all'andata, svolteremo a sinistra e faremo questo famoso sentiero d'anello. Tanto guardatela come scarpina Giulia. Non mi direi mica che siamo arrivati al quarto della luce. Direi proprio di sì. Quelli gaudiosi erano 5. Vediamo se poi ci sarà il sesto della luce o se si ferma a 5 e lascia spazio a qualcos'altro. Cosa ha lasciato lì una persona? Un paio di mutande. Ottimo. Lo vuoi? Poi lo laviamo a casa? Per te? Per me, per me. Va bene. Certo. Ma non è un perizoma. Se qualcuno ha dimenticato una bandana, adesso sa dove venire a prenderla. Sì, solo che questo video verrà pubblicato tra 3 mesi probabilmente, quindi... Leggi tra il quinto mistero e della luce cosa hanno scritto. Adesso guardo, intanto siamo arrivati al quinto mistero della luce. Secondo me si apre un altro mistero dopo la luce. Sì, ci sarà il primo di qualcos'altro? Oddio, non lo so cosa viene dopo Gesù. Ci sarà probabilmente il mistero, sì, della resurrezione, forse. Censurerò quello che c'è scritto tra mistero e della luce. Potrebbe succedere che questo video non lo guardino solo i veneti, quindi... A passo di Apertica, a testa, c'è praticamente un'insenatura sulla roccia. Io ho troppa scala, cioè non la faccio più, la gente più atletica. Ciao, Ciao, come ti chiami? grande. Stefano. Stefano, ciao Stefano, buona buon giro. giornata. Volevo salutare Stefano che abbiamo appena incontrato, un signore molto simpatico che seguiva i miei video un po' di anni fa, i primi. La ferrata del Sasbrusai gli ha dato spunto per provarla, sono molto contento. Ha Anche detto se che adesso fa cagare. ha detto che fa schifo. Guarda, Dio benedica il perizoma. Il mistero doloroso. Madonna! Te l'ho detto che era una cosa tragica, tipo la morte. Sì, Ma io sì, stavo sì. guardando Dio benedica il perizoma. Credo che ci sia scritto così. Sì, Prima stavamo parlando di perizomi, capito? è incredibile. Questo viaggio è veramente spirituale. E qui testimonia che apparentemente, e qualcuno gli chiede se è sicuro, che apparentemente sono 1037 scalini ad ora, a questo credo. Sicuro? Qua ha fatto tutte le sue somme, guarda, è tutto un viaggio anche questo. Cioè, lasciamoci alle spalle il quinto mistero della luce per fare spazio al primo mistero doloroso che Vedi è... il bacio di Giuda? Ah, perché ogni immagine è uno sviluppo della storia, dici? Beh, io mi ricordo che in quello gaudioso c'era la Madonna con Gesù in braccio, Senza. ma è veramente interessante però questo sentiero, posso dirlo? Mhm. Andiamo verso il secondo mistero Io voglio doloroso per scoprire la che mia cosa foto. succede. Allora ci stiamo avvicinando al secondo atto del mistero doloroso, che qualcuno stia tirando una bastonata in testa al povero Gesù Cristo. Sì, aiutateci a capire che cosa ci significa quella bastonata. Wow, che belle quelle Bellissimo, scalinate. è veramente un pellegrinaggio. Però io ci terrei ad andare anche in quel punto lì per vedere cosa c'è dietro. Ouch! Non c'è niente, a parte puzza di merda, perché qualcuno qui probabilmente... Qui mi sa che è il mistero puzzoso più che... Cosa? La cacca? Sento puzza di cacca. Non sono stata io. Non lo so. Ti calo la mia treccia. Non ce la faccio. Devi salire tu. Vi farò le scale. Molto bello questo punto gradinato che costeggia tutta la montagna. Veramente bello, posso dirlo. Non abbiamo ancora raggiunto il bivio, che poi a sinistra si va nel santuario e a destra invece si fa il giro d'anello. Io ti sto aspettando perché c'è il terzo mistero. Vai, andiamo al terzo mistero. Ma secondo te dopo il dolore c'è qualcos'altro? Sì, dai, ci sarà la resurrezione. Oddio, gli hanno fatto anche la corona di spine 3D.
Sei pronta ad affrontare il passaggio tra il terzo e il quarto mistero? Sono prontissima. Doloroso. Vai, andiamo ad dolorarci. Questa parte... Vedi che qua c'è 13.000. 13.000? Credo che sia il numero di No, a parte che è 1300. Ho invertito... No, hai aggiunto uno 0, non hai invertito niente. È vero! Perdonatela, non sa quello che dice. Ma siamo arrivati alla grotta, alla famosa grotta della Madonna. Questo numero ci suggerisce forse il numero di gradini che abbiamo fatto? Questa è la mia grotta. È la mia grotta personale questa. Come mai? Quella è quella della Madonna e questa è la mia. Con molta umiltà, direi. Dopo 400 metri di dislivello si arriva alla grotta della Madonna e mancano 200 metri per arrivare al santuario. Tra poco ci sarà il famoso bivio che vi dicevo. Noi andremo a sinistra per salire al santuario, poi torneremo indietro e faremo il giro d'anello, quindi ci sarà tutta una parte molto più boschiva e secondo me anche molto bella, con il torrente, con il rio, con un ponte tibetano. Qua c'è scritto 1400, ma non credo che abbiamo già fatto altri 100 scalini da là. Beh, sì, invece. Dici? Sì. Adesso saliamo su per di là. Il santuario è 20 minuti. Per il santuario, poi sono altri 200 metri di dislivello per il santuario, poi scendiamo e tiriamo dritti verso il ponte. Facciamo il sentiero d'anello. Siamo arrivati al famoso bivio. Qui dietro. Cosa? C'è un altro dolore. Un altro dolore? Il quarto? E allora dai, il quinto sarà probabilmente su in cima. Qui c'è Gesù che sta camminando con la sua croce in spalla, e il quarto dolore. Immagino che il quinto sia la morte in croce. Ah, guardate cosa c'è qui, Castel Presina, canale. Secondo me è Presina. Presina? Castel Presina. Una presina. Per il forno. Sì. Da qui si può già vedere il santuario in distanza. Stiamo avvicinando sempre di più e si può vedere molto nitidamente adesso il santuario, che ormai penso sia a 100-150 metri. Guardate che bello, incastonato nella roccia così. Ci sono due possibilità. O abbiamo perso una tappa del mistero doloroso, o hanno balzato a piè pari la crocifissione per iniziare la resurrezione. C'è un buco di trama. Proprio qui, in questo punto dove il santuario ci offre una vista incredibile, abbiamo il primo mistero glorioso anziché il quinto doloroso. Credo che questa sia la resurrezione ed è chiamato glorioso perché ma esce manca dalla la tomba. crocifissione. Manca la crocifissione. Quindi c'è proprio questo buco di trama che non C'è ci un buco di permette trama, di è vero. goderci appieno questo percorso spirituale. Effettivamente è l'unica saga che ha 4 capitoli. misteri anziché 5. Si presuppone che siamo a 1500 scalini. Sei pronta per farne altri forse 200? Sì. Eccoci, secondo mistero glorioso, dove non so cosa succede, ma sicuramente degli adepti salutano Gesù. E è vero, questa parte qua è molto bella col fatto che c'è più verde. C'è un piccolo ponticello lì che conduce a degli altri scalini, giusto per cambiare un po' camminata. Ci sono gli ultimi scalini che portano lì su, siamo arrivati. C'è una cascata, che suggestiva lì davanti al santuario. Andiamo verso il terzo mistero glorioso. Bello sto punto. Questo cartello ci informa che ogni sabato alle ore 3 un gruppo sarà al santuario della Madonna, della Corona del Bebè. Quindi se vuoi fare una sorta di via crucis il sabato alle 3. Ok. Guarda, è incredibile. Questo posto è incredibile. Sì. Sembra tipo di arrivare a un piccolo paesino. Direi che dopo 1800 gradini ce l'abbiamo fatta. Io mi trasferisco qui. È vero? Mi sono convertita. Basta. Ogni volta che devi andare a lavorare poi sarà uno spasso. Sono una donna di fede, ora che cazzo me ne frega del lavoro. Salatissimo sto pane. È buonissimo.
Allora, sono qui con Giuseppe, che mi diceva lei che è un volontario. Sono volontario come ministro dell'accoglienza, perché Don Martino, che è il rettore del nostro santuario, Santa Madonna della Corona, praticamente propone a chi vuole di venire qui a fare servizio, soprattutto il sabato e la domenica. Non tanto in questi giorni perché c'è pochissima gente, però da partire dalla primavera in poi c'è parecchio flusso di gente, flusso soprattutto alla chiesa, flusso alla cappella. E la necessità anche di tenere pulito e tutto quanto. Sì, ma in quel caso anche per far rispettare la sacralità del luogo, cioè perché uno può venire qui semplicemente come turista, è importante che sia credente o no, l'importante è che sia rispettoso. Rispettoso del luogo e di quello che esso rappresenta. Assolutamente. Una curiosità, voi volontari vivete qui in zona, dovete farvi gli scalini tutte le volte? No, noi veniamo. Dormite qui? Come funziona? Allora, questo servizio funziona così, cioè si può venire in giornata, in questo caso noi arriviamo su a Spiazzi, facciamo una camminata giù a piedi, al limite chi ha problemi di camminare, fa il volontario. Quando c'è il servizio abbiamo anche l'autorizzazione a usare il mezzo pubblico per dire quello che viene giù lì sotto. C'è la possibilità di fare, come dicevo, in giornata, oppure c'è anche la possibilità di rimanere qui alcuni giorni, cioè di fare residenziale. Noi ci dà la possibilità di dormire, siamo in una cucina in autogestione. Per le riprese conviene sentire Don Martino, che è il responsabile. Per correttezza, sicuramente ti dirà. Se c'è un divieto non faccio. Magari se c'è glielo chiedo, però altrimenti evito, insomma. Grazie mille, gentilissimo, ne riprendo il microfono. Allora, come avete sentito Giuseppe, non penso che potrò fare delle riprese all'interno del santuario per rispettare anche, diciamo, la sacralità del luogo, a meno che io non chieda a Don Martino, che è quello che gestisce questo santuario. Se lo incontro magari glielo chiedo molto gentilmente, altrimenti insomma fa lo stesso. Adesso proverò a fare una dronata da distante e al massimo lo vedrete da fuori. Hai presente quando in Final Fantasy vai in un posto dove c'è un chiostro? Tu ti avvicini adesso, ti avvicini adesso possiamo salvare? Ti avvicini pian piano, senti? Ah, perché sono le... E poi le canzoni di chiesa sono bellissime. Musica di chiesa, sì, guarda che bel paesaggio. Sì, perché c'è una leggenda che riguarda una statua della Pietà che adesso è qua dentro, che si diceva che veniva spostata avanti e indietro e si continuava a spostare e veniva portata a Spiazzi, poi lei ritornava qui per qualche motivo e quello era il saccello dove veniva trovata la statua. È un altro mistero. Da quassù si può vedere anche il luogo più o meno dove abbiamo parcheggiato, se non sbaglio, lì, quella è la macchina nostra. Siamo entrati nel confessionale, lì sotto prima, è molto molto suggestivo, c'è una parte un pelo più moderna, come vi dicevo non ho potuto farvelo vedere, ai fini documentaristici è veramente un peccato. È particolare come nonostante siano passati centinaia di anni, ancora ci sia un forte attaccamento alla religione, alla cristianità. Dentro c'era una signora che stava scrivendo quello che penso fosse una preghiera, eccetera, eccetera. Nel frattempo è ancora dito giallo. Mi spieghi che problemi hai col tuo dito? Non lo so, vorrei saperlo. È perché è giallo tutte le volte che hai preso. Ma è tanto giallo. Stiamo tornando dal santuario, molto molto bello, allo stesso tempo anche molto spiacevole, perché ho fatto dono di qualcosa a questo santuario, ovvero del mio drone. Mentre stavo facendo delle riprese si è schiantato contro un albero e non lo ritrovo più, ha perso il segnale, quindi ciao. Drone che mi hai accompagnato, dedico a te questa escursione, mi hai accompagnato in mille viaggi, alberga in questi luoghi per sempre. Vedo se riesco a recuperare dall'applicazione il video, così magari in qualche modo riuscite a vedere il santuario dall'alto, e se non riesco ho pace. Come vi dicevo ci sarà un ritorno fino al bivio che abbiamo visto laggiù, poi dopo invece di tornare nel sentiero di andata giriamo a sinistra e andiamo lungo la Valle dell'Orsa fino al ponte tibetano, eccetera eccetera. Sarà un po' più boschivo e sarà sicuramente molto bello. Allora, aggiornamento drone, abbiamo provato a tornare indietro e a risalire per un sentiero dal versante dove si è schiantato. Dalle ultime immagini che sono riuscito a ritrovare dall'applicazione è troppo più in alto rispetto a noi, dove c'è quella curva di montagna là
è lì dietro e noi abbiamo provato a salire su questo sentiero, ma in realtà questo sentiero va completamente altrove, quindi non vi è modo di recuperarlo. Se qualcuno vuole sponsorizzare dei droni, esatto, aprirò un crowdfunding no, dove... ma dico proprio qualcuno che vende i droni, che te lo vuole faccio dare la carità, dici? Per fare la pubblicità. Compratemi un drone, se no, almeno quelli, 1000 di voi mettono un euro. No, scemo, quelli che ti danno i droni per farsi pubblicità al drone. Ah, ok, se la DJI vuole sponsorizzare questo video, sicuramente sì. Ti contatterò DJI e io lo ricevo come messaggio. È un messaggio divino, si può dire. Eccoci nel famigerato punto di ritorno, a quel cartello lì che avevo fatto vedere all'andata, si va giù per di là. Attenzione, sentiero per esperti. Eccoci qua. Attento a dirlo troppo forte che qualcuno poi ti crede. So che c'è un tipo di orchidea con una foglia praticamente uguale che cresce in montagna, ma questa in realtà non mi sembra un'orchidea. No, cazzata, qua dice che ha un dente di cane. Dente di cane, ok, dovrebbe essere giusto. Per piacere non mettere il punto in cui dico che è un'orchidea di montagna, grazie. In questo punto molto carino, vi apre la vista alla valle dell'Orsa. Senti le cornacchie. Ne ho trovata una. Lo sapevo. Si sentiva il Rio Bravo. Si sentiva il Rio Bissola là sotto prima. Lo raggiungeremo. Ve lo farò vedere anche a voi. Cammino verso il Rio delle Amazzoni. Il Rio Bravo. Avevo voglia comunque di passare un po' per il boschetto, sinceramente. Ah sì. Piano io passo di qua e tu passi in equilibrio sopra quello. Sì, senz'altro. Poi oltre al drone perdi anche il ragazzo. No, tu hai perso quello, io ho perso te. Il drone sarà ben più costoso. Da qua, amici, si può vedere il torrentello. Bello questo posto. Tu non hai capito l'acqua a che temperatura è arrivata? Sembra che l'ho messa nel congelatore. Adesso ho capito come mai le dita mi si sono completamente congelate prima. Amici, siamo arrivati al ponte tibetano. Vediamo com'è. Down, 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 by the river. Ah, di qua c'è un punto panoramico. E allora andiamoci. È bello. Adesso mi avvicinerò con cautela. La mia preoccupazione è quella di non scivolare più che altro. No, c'è abbastanza grip. Ma che bel colore quell'acqua. Questo è il ponte tibetano, veramente bello. Veramente bello vedere il torrente sotto. Secondo me sarebbe veramente bello fare canyoning qui sotto. Abbiamo trovato un piccolo pertugio dove farvi vedere questa bellissima parte di torrente. Wow! Ho già perso un drone, vorrei non dover recuperare anche te. È un video. Posso dire che questo posto qui è veramente bello. È bello questo posto. In queste acque un giorno scorrerà il mio drone. Dopo il torrente abbiamo dovuto affrontare un'altra piccola e ultima salita di un centinaio di metri. Spingeva perché erano tutti concentrati. Abbiamo lasciato il fiume là sotto, adesso è tutta scorrevole. Piano e discesa fino al ritorno, abbiamo passato ormai la metà, che è quell'osco individuo. Andiamo a Remato di Ascia. C'è sentiero per esperti? Sì, ma mi permetto di dissentire per quello che mi riguarda. Ma secondo me, ripeto, perché è una zona talmente turistica che hanno voluto eccedere dicendo occhio che di qua magari il sentiero è un po' diverso, non sono scalini. Non lo so, dico io. Lo so. Bivio, sentiero 656, Ferrara di Montebaldo. Brentino. Se poi facciamo tappa a Malgaorso e poi andiamo verso Brentino. No, 15 minuti di qua. Si sale ancora? No, andiamo a Brentino. Ok. Andiamo di qua.
Siamo nella via del ritorno, abbiamo incrociato questo cartello che ci dice che il Monte Core è a 15 minuti. Che facciamo? Non lo guardiamo? No, non lo guardiamo. Il volto della rassegnazione. Sì. Comunque lungo la via del ritorno ci sarà un punto panoramico tra non molto. Abbiamo fatto un bel tratto di ritorno che è abbastanza pianeggiante, quindi significa che dopo scenderà abbastanza repentinamente, ma tra poco dovremmo incontrare un punto panoramico. Le leggende narrano che questo tubo una volta era... Vai, sono curiosa di sapere cosa narrano. Una statua. Come si è trasformata in un tubo? Mi guardi com'è targato quel camion? Non riesco. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo.